Nelle prossime 24 ore imparerete qualcosa delle strade, delle scelte che spingono un poliziotto Il poliziotto che l'ha oltrepassata Farò tutto quello che mi chiederai di fare Davvero? Vedremo L'avevo già seccato se ero uno spacciatore Sono piena le galere grazie a me I giudici hanno distribuito la bellezza di 15.000 anni di carcere complessivi basandosi sulle mie investigazioni Vai oggi, oggi soltanto per mostrarmi chi sei tu e di che pasta sei fatto, capito? Fermo! Perfetto, è di questo che parlavo Primo giorno di servizio, 3 milioni di dollari sequestrati Polizia, sta lontano da quella ragazza! No, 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 non si fanno arresti oggi Li hai lasciati andare E questa non è giustizia? È giustizia di strada E che cos'ha che non va? Oh, sì, lasciamo che gli animali si ammazzino fra loro No, lei sei Dio Non può essere così Ti vuoi svegliare? Apri gli occhi Polizia, abbiamo un mandato Sparategli! Non mi sono arruolato per questo Mi credi pazzo, eh? Se li hai i soldi? Stiamo comunicando, parlami, dillo Ti credo uno sbirro corrotto Ho imparato un sacco di cose su queste strade, bello mio Cose buone e cose cattive Io sono la polizia! Kikond non è niente in confronto a me! Porco carne! Sei scemo? Non si sa mai, questo è il punto Vai Sembra una bella giornata, eh? Si farà scuro Garantito